già che cambi la... No, aspetta un po' più in qua. Bisogna che cambi la... Il setting su... Perché forse si può fare, ma non... Aspetta che provo io mi siedo. Così non mi piace che se ne vede. No, che sono... Cioè... Ci siete? Sì! Sì! Aspettiamo ancora un minuto oppure no? C'è uno là che sta cercando di mangiare il pane. È duro col pane lì, mamma mia. Taglia una pentina, ecco fatto. Avete fatto tutti colazione? Sì. Le piede erano buone? Io. Sì, bene. Io. Tu? E se lei buone? Voi siete fratelli? Voi due? Da cosa si capisce? Dai capelli? La Carolina? Anche lei, no? Lo sai? Lei? Loro due, ha fatto una parte insieme. Accidenti! Che bello! La Carolina non l'ha fatta! Che bello! Immagina una pancia insieme! La Carolina cosa? Non l'ha fatta! Accidenti! Oh, quindi potete venire anche più avanti se volete. No, lei deve mangiare. Deve fare la coppa. Allora. Oggi parliamo di... Ma iniziamo così? Sì. Iniziamo, sapete di cosa parliamo oggi invece? Oltre che di more amare, parliamo di sogni. Sogni. Avete sognato questa notte? Non bel niente. Non bel niente, era bello? Era bello. Hai dormito e basta, tu? Farfalle e coccinelle. Hai sognato farfalle e coccinelle insieme stanotte. E volava attorno al suo letto. Bellissimo. E voi avete sognato? Sì. Ma non importa, non sempre. Una volta avrai sognato. Noi l'abbiamo sognato. Chi siete voi? Tu e lei? La Carola? Sì. Tu hai sognato. Che bello. Allora, mi chiamo Bianca. Tu ti chiami Bianca, lei si chiama Carolina. E voi ragazzi avete sognato? Facciamo la presentazione, allora è vero, non l'abbiamo fatta, scusami. Bianca, Carolina, Enea, Beva. Nora. Jacopo, e tu come ti chiami? Camilla. E poi abbiamo una bimba che si chiama? Come si chiama? Margherita. E poi abbiamo uno che sta ciucciando, non si può disturbare. Guarda che meraviglia, col piede di ferro, guardate. E tu invece sei? Quello che mangia il pane, chi sei? E lui? E lei è Alma. Alma! Oh, un sacco di bei nomi. Allora, parliamo di sogno. Abbiamo detto che abbiamo sognato lui un bel niente, lei coccinelle e farfalle. Voi questa notte no, ma un'altra volta sì? Tu ne hai sognato qualche volta? Cosa hai sognato? Tollo! Cosa? Cosa hai sognato? Tollo! Zorro? Zorro! È stato un bel sogno? Un bel sogno? Veniva a salvarti da qualche... Ma veramente hai visto? Jacopo, dove vai? No, senza di te non possiamo, aspetta. Allora, se abbiamo sognato tutti qualcosa, più o meno, che Margherita, hai sognato Margherita? Sì? No, oggi no, però qualche volta sì.
lui ci fa sentire adesso subito una canzone. Allora la facciamo soprattutto per quel bimbo là, bimba, che sta ciucciando e sogna adesso, sogna un cavallino. Adesso chiudiamo gli occhietti. Chiudiamo gli occhi. Senti che dormono le quattro zampe, senti che dorme la bella criniera, senti che dorme l'alta groppa grande, che dorme la tua coda nera, sognando lui galoppa su piste d'erba verde, non ha nessuno in groppa, lui sogna e ci si perde. Zitti che dorme il suo lungo muso, zitti che dorme la sua stella in fronte, zitti che dorme il suo umido, zitti che dormono i suoi occhi tondi, sognando lui galoppa su piste d'erba verde, non ha nessuno in groppa, lui sogna e ci si perde. Zitti che dorme questo gran cavallo, zitti che sogna placido e sereno, dorme quieto e tranquillo, zitti che sogna come un cavallino, sognando lui galoppa su piste d'erba verde, non ha nessuno in groppa, lui sogna e ci si perde, sognando lui galoppa su piste d'erba verde, non ha nessuno in groppa, lui sogna e ci si perde. Adesso abbiamo invece un altro animale che sogna, è arrivata anche un'altra bimba, ciao, non ti vogliamo spaventare, ma puoi anche rimanere lì, ci ascolti da lì. Allora, cantiamo una canzone di un altro animale, sì, la gatta. La gatta sonnambula. Chi è che sa fare il bacio del gatto? Allora dirigi tu il coro dei gatti? Sì. Facciamo il coro dei gattini? Dai, allora come fanno tutti? Prendiamo una prova. Allora, Jacopo, dai, ci manca il gattone. Allora, io tendevo... Sì, va bene. Allora, dirigiamo il coro dei gatti, va bene? Sì. Facciamo una prova, un bel miau forte. Vai, possiedo una gatta stranissima che sui tetti di notte cammina su e giù, cammina sui tetti e nemmeno lo sa, la gatta sonnambula che sta lassù. Attenta gatta, la fortuna sia con te, non aver fretta e ritorna qui da me.
bambola gira lassù, su tetti e grovaie chi so dove andrà. La vedo lontana, non la vedo più. A caccia di topi sognati lei. Attenta gatta, la fortuna sia con te. Non aver fretta e ritorna qui da me. E ritorna qui da me. Bravi. Se voi la vedete, abbiate pietà. Prendete cuscini dal vostro sofà, metteteli sparsi in giardino qua e là, se quella sonnambula casca se giù. Attenta gatta, la fortuna sia con te. Tu, Jacopo, certo. Dove l'hai vista? In montagna. È vero. Voi non l'avete mai vista a Milano? Una lucciola l'avete vista? No. Non l'hai vista. Adesso ascoltiamo allora la canzone. Sono quegli animaletti che... Come sono, Jacopo? Jacopo, tu che l'hai vista? Glielo spieghi a loro come sono le lucciole? E dietro c'hanno una lucina. Hanno una lucina dietro, quindi bellissima. Allora, cantiamo la canzone. E chi è che è sparito di là? Che è andato in cucina? Ah, certo! Cosa ti mancava? Un fazzoletto, accidenti. Ma se vogliono potete guardare il ritornello, chiudete gli occhietti e vedete le lucciolini. Ah, certo. Possiamo spegnere le lucine? Possiamo spegnere le lucine? No, però poi non ci vediamo. No, non vedo la canzone. Allora, sentiamo la canzone. Misteriose e timide scoppiano le lucciole, mille luci piccole su e giù, pulci che scintillano, cimici che brillano, ride il cielo nella barba blu. Solo chi le ha viste sa com'è. Lucciole del sole che non c'è, solo chi le ha viste sa com'è. Lucciole del sole che non c'è, luminose cucciole, friggono le nuvole, mille fuocherelli in libertà. Torce che si spengono e poi si riaccendono, chi riaccende e spegne non si sa. Solo chi le ha viste sa com'è, briciole del sole che non c'è. Solo chi le ha viste sa com'è, briciole del sole. Fiamme nane rotole, cometine frivole, pizzichini lucende la sera, stelle che punvecchiano, raggi che ridacchiano, chiama forse finta invece vera, solo chi le ha viste sa com'è. Briciole nel sole che non c'è. Bellissimo.
sole che non c'è. Dopo viene da me. Allora, adesso... A volte facciamo brutti sogni. E quindi... Chi ha fatto mai un brutto sogno? Io l'ho fatto sempre. Tu l'hai fatto? Ce l'ho fatto sempre. Cosa hai sognato? Perché era brutto? Io l'ho fatto sempre. C'è un Enea che è scappato fuori. No, della madre. Cosa ha sognato? La bambola assassina. Oh là là! Non era Caterina. Allora, senza parlare di bambole assassine, no. Qualcuno ha sognato qualche streghetta, no. Qualche orchetto, io. Un orco. Un orchetto. Pure. Allora, siamo pronti? Attenzione alla sedia, latte. Bene. Oh, adesso che si è accomodato anche lui, siamo pronti. Bene. Nei boschi delle fiabe puoi trovare talvolta dei golosi personaggi che quando hanno desiderio di mangiare non vanno a comperare dei formaggi, non vogliono ricotte o salatini, ma cercano la città dei bambini. Che brutta questa usanza, ma io sono there.
sarebbe a casa andando a spasso. Chi dovesse capitare di vedere qualche osso, non ti devi preoccupare, né gridare a più non posso, né strillare come un sesso, perché è dritto che sia, è solo ossa, mamma mia. Uno scheletro cos'è? Un po' d'ossa alla riscossa. Uno scheletro cos'è? Un po' d'ossa alla riscossa. Bam, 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 bam. Se noi fossimo senza ossa, non staremmo neanche dritti. Noi saremmo pappalessa, piccolissimi relitti. Per lo scheletro che abbiamo, noi in terra non caschiamo. Sono utili le ossa, perché reggo la carcassa. Un bel inchino, così lo saluterai, e poi lascialo che vada lungo la sua lunga strada. Sono solo quattro ossa che si sono date una mossa. Uno scheletro cos'è? Un po' d'ossa alla riscossa. Uno scheletro cos'è? Un po' d'ossa alla riscossa. Ba, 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 ba.
pensando a una canzone sui libri, visto che c'è una libreria. Ma ti vuoi venire? Ti vuoi venire lì? Chi vuole venire? Grazie. Chi vuole venire qui a fare a farci cantare? Alma, Alma, vai tu? Facciamo un'altra canzone. Facciamo l'orso del mare. Siamo forti sull'orso del mare. Sentite come è la canzone. La preferita di Ian. Desiderava fare un bel gioco, ma non sapeva che gioco fare. Prova a saltare nell'acqua del fiume, ma non sentiva una noia bagnata. Prova a soffiare dietro le piume, ma gli veniva la noia piumata. Forse prigionieri o forse sono fuori.
se son galline, se spende una sanca, forse, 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 è la mia cacca, forse, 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 è la mia cacca, forse, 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 è la mia cacca. E sento un movimento che si vuole liberare, forse sono onde che si azzuffano nel mare, forse è un esercito glorioso quanto attacca, forse, forse, forse è la mia cacca, forse, forse, forse è la mia cacca, forse, forse, forse è la mia cacca. Sento un gran tumulto che fra poco scoppierà, fare la canzone del nuovo. Ah, devo fare il concorso.
Questa canzone dell'uomo ha un ritornello che fa co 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 e serena ho fatto una pop, una luna ben piena, ritornello pop pop pop. Yeah.
bel mattino di zucchero. Ottima idea chiudere con il mattino di zucchero, perché è stata una mattina veramente di zucchero. Grazie. Al prossimo sabato, del prossimo mese, del prossimo anno, del prossimo volo.